Cari amici della finanza sul web, bentornati nel terremoto. Prosegue da più di un mese il conflitto in Ucraina tra combattimenti e tavoli negoziali e trattative. Nella giornata di ieri sembrava che la diplomazia avesse fatto uno scatto in avanti, che le due parti, la Federazione Russa e l'Ucraina, fossero sul punto di trovare un accordo che avrebbe portato alla cessazione delle ostilità che si erano fortemente ridotte. Nella giornata di oggi invece sembra che la trattativa sia ancora lontana dal portare risultati definitivi, però è particolarmente significativo il fatto che non appena è apparsa all'orizzonte la possibilità di un accordo tra le due parti, la possibilità della fine delle ostilità, gli Stati Uniti e la Gran Bretagna, che ufficialmente hanno sempre affermato di avere come unico obiettivo la protezione dei civili ucraini e la fine dello spargimento di sangue, si sono immediatamente messi di traverso, hanno immediatamente tentato di ostacolare il dialogo tra Mosca e Kiev. In particolare il ministro della difesa britannico Wallace e il segretario di Stato americano Blinken hanno messo in guardia gli ucraini dal fidarsi dei russi. Hanno sostenuto che le trattative venivano condotte dai russi esclusivamente con funzione di diversivo per guadagnare tempo e quindi di non lasciarsi abbindolare. Contemporaneamente Boris Johnson, il primo ministro britannico, ha detto all'Ucraina, al governo ucraino, che Londra si appresta a mandare altre armi ancora più letali, mentre sulle principali testate della cosiddetta anglosfera si sollecitavano, si incitavano gli ucraini affinché portassero a termine il loro compito e non si arrendessero ai russi. È significativo questo elemento perché dimostra come, al di là della propaganda, di fatto le potenze dell'anglosfera, gli Stati Uniti e la Gran Bretagna, sin dal 2014, quando hanno finanziato e gestito un golpe, una rivoluzione colorata per defenestrare il governo filorusso e sostituirlo con uno filoamericano, per poi passare alle trattative, alle pressioni per far rientrare l'Ucraina nella NATO, fino all'invio di armi durante il conflitto. Queste potenze, le potenze dell'anglosfera, hanno utilizzato l'Ucraina come una pedina in funzione antirussa, quindi per colpire la Russia, dimostrando una totale indifferenza rispetto al destino degli ucraini, che pure ci raccontano essere al centro delle loro preoccupazioni, come si evince dal fatto che non appena la possibilità di una pace, di un accordo si era fatta concreta, Londra e Washington hanno iniziato immediatamente a battere i pugni sul tavolo per chiedere che il conflitto o il compito che le capitali dell'anglosfera hanno assegnato al governo ucraino fosse portato a termine. È evidente che l'obiettivo degli americani e dei britannici è creare una sorta di nuovo Afghanistan in cui la Russia si impantani, e questo ovviamente ha come corollario la morte di molte migliaia di ucraini, dei quali evidentemente ai governi anglosassoni non importa assolutamente nulla. Ma oltre agli aspetti militari e geopolitici, lo scontro per procura tra gli Stati Uniti e la Russia ha anche aspetti economici, soprattutto aspetti economici e monetari, perché è in atto una vera e propria guerra delle monete che sta avendo dei risvolti davvero impensabili e in prospettiva, in poco tempo, potrà cambiare radicalmente il nostro modello economico ed anche il nostro stile di vita. Vediamo perché nel servizio.
La notizia più dirompente di questi giorni, anche se completamente ignorata dai media occidentali, è sicuramente la decisione dei russi di ancorare il rublo all'oro. Una mossa che ha come obiettivo la messa in sicurezza della moneta russa, ma anche la distruzione del ruolo internazionale del dollaro nel contesto della guerra economica e monetaria in corso. La banca centrale russa ha ripreso gli acquisti di oro dalle banche locali, ma ha deciso di fissare un prezzo per il metallo prezioso di 52 euro al grammo, inferiore a quello del mercato attuale che è di 68 dollari. I russi stanno in sostanza ancorando il valore del rublo all'oro, di cui la Russia, con oltre 272 tonnellate del prezioso metallo estratte ogni anno, è il terzo produttore mondiale. La moneta russa sarà dunque ancorata all'oro come lo è stato quella americana, il dollaro, nel periodo tra gli anni 30 e il 1971, cioè gli anni del Golden Standard. Dopo la Grande Depressione del 29, con la Seconda Guerra Mondiale alle porte, gli Stati Uniti stabilirono un cambio fisso di 35 dollari per oncia d'oro. In questo modo chi acquistava dollari aveva la garanzia dell'oro come controvalore e il sistema monetario era regolato e stabile, perché tutte le altre monete avevano un parametro fisso di riferimento, il dollaro. Il sistema monetario era in sostanza ancorato ad un bene reale, l'oro, e il dollaro era il perno di questo sistema a livello internazionale. Poi nel 71 Nixon dichiarò la non convertibilità del dollaro in oro e tutto il sistema di regolamenti finanziari internazionali saltò. La bilancia commerciale degli Stati Uniti da quel fatidico 71 è stata sempre in perdita. Gli Stati Uniti, cioè da 50 anni, comprano all'estero più beni di quelli che vendono e pagano con il dollaro, che possono stampare in misura illimitata. Il dollaro è rimasta una moneta forte perché al posto dell'oro era l'oro nero, ossia il petrolio, ad essere commerciato in dollari. E la finta crisi petrolifera del 73 ha fatto aumentare in maniera esponenziale il prezzo del greggio e dunque la quantità di dollari necessaria per comprare i barili di oro nero di cui tutti gli stati industrializzati avevano bisogno. Una manna per gli americani che hanno potuto continuare a spendere e espandere pagando con la carta di credito i beni reali prodotti dagli altri stati. Per questa ragione, da Saddam a Gheddafi, chiunque ha provato a vendere il petrolio in monete diverse dal dollaro si è visto arrivare in un batter d'occhio i caccia e i carri armati americani. Ora la Russia e la Cina hanno deciso di utilizzare rispettive monete per il commercio di gas e petrolio. E questo è già di per sé una minaccia letale alla tenuta del dollaro. Ancorare il rublo all'oro è la mossa che può far saltare definitivamente il sistema del dollaro, perché i capitali internazionali verosimilmente abbandoneranno la carta offerta dagli americani e preferiranno l'oro russo. E senza un dollaro stampato in maniera illimitata e accettato da tutti, con cosa finanzieranno il loro gigantesco deficit gli Stati Uniti? Il dominio incontrastato del dollaro e dunque la possibilità per gli americani di consumare più di quanto producono è dunque al tramonto, proprio come il ruolo degli Stati Uniti di unica superpotenza globale. Dunque gli Stati Uniti che da oltre 30 anni vivono al di sopra delle proprie possibilità, consumando più beni di quelli che producono e scaricandone il costo su tutto il resto del mondo attraverso il pagamento in carta, nei dollari che loro stampano in quantità industriale e che tutti devono accettare per poter pagare il petrolio. Dunque questo squilibrio dovrà essere riequilibrato e questo a mio avviso verrà fatto con ogni probabilità a spese dell'Europa. In che modo? Ma innanzitutto attraverso un costo molto più alto dell'energia, energia che ci arriverà proprio da Washington, dagli Stati Uniti, perché il petrolio
da scisti bituminosi che per essere estratto necessita di un complesso e molto inquinante procedimento chimico e quindi costa molto di più rispetto ad esempio a quello russo o a quello dei paesi mediorientali, ci arriverà dagli Stati Uniti a un prezzo molto più alto, così come il gas che deve essere liquefatto, trasportato con navi e poi rigassificato, con strutture che oltretutto neppure abbiamo. Tutto questo significherà un aumento del costo energetico per l'Europa a tutto vantaggio degli Stati Uniti, ma non solo, anche altri prodotti americani che in una condizione normale non sarebbero potuti sbarcare sui mercati europei, come il grano e la soia OGM degli Stati Uniti, saremmo costretti a comprarli. Quindi quello che avviene è in sostanza la divisione del mondo nuovamente in due blocchi, uno che fa capo a Mosca e Pechino e l'altro a Washington, e gli europei vengono ancor più assorbiti all'interno di questo blocco americano, da cui invece negli scorsi anni, negli scorsi decenni si erano leggermente allontanati, flirtando con la Cina e con la Russia. In questo senso, in questi due nuovi blocchi, l'impero americano, l'impero dell'anglosfera, porterà avanti in maniera più forte quella politica che tutti gli imperi fanno, e cioè di drenare risorse dalla periferia al centro. Dopo la guerra, al termine della seconda guerra mondiale, gli Stati Uniti hanno fatto una politica opposta, cioè per tenere gli Stati europei all'interno dell'ombrello americano hanno di fatto conceduto una parte della loro ricchezza. Poi dagli anni 70 in poi, dalla non convertibilità del dollaro in oro, attraverso una serie di escamotage come la crisi petrolifera voluta e pilotata, la falsa crisi petrolifera voluta e pilotata dagli Stati Uniti, il ruolo del dollaro, eccetera, hanno viceversa iniziato a drenare le risorse. In questa fase si arriva a una situazione ancora più, si arriverà ad una situazione ancora più accentuata in questo senso. I governi e le classi dirigenti del vecchio continente hanno accettato, pur di rimanere fedeli ai loro padroni di Washington, di vendersi i propri cittadini e di imporgli un impoverimento generale per mantenere la gigantesca macchina militare americana e per finanziare il dominio degli Stati Uniti, non più sul mondo, perché non c'è più un mondo unipolare, ma su quella fetta di mondo a cui appartiene anche l'Europa e a cui appartiene l'Italia. Anche i governi della Germania, della stessa Italia, della Francia hanno accettato questo processo di trasformazione in una periferia sempre più povera dell'impero americano. C'è da dire però che la devastante crisi sociale a cui andremo incontro proprio per queste scelte, proprio per la contrapposizione con la Russia e per altri versi con la Cina, metterà in forte discussione i partiti che in questo momento governano nei vari paesi europei, e bisognerà vedere se questi partiti, queste forze politiche, questi governi riusciranno a rimanere al potere con un processo almeno apparentemente democratico, oppure in nome della fedeltà atlantica si deciderà di porre fine a quella farsa pseudodemocratica che fino ad oggi comunque hanno mantenuto in vigore, e non si passerà semplicemente a un nuovo sistema di governo che prescinda in maniera anche esplicita e non solamente implicita dalla volontà popolare. E sempre a proposito di temi economici, vi ricordo che il nostro canale sopravvive esclusivamente grazie al vostro sostegno, quindi invito chi può e lo ritiene utile a darci una mano, a sostenerci, e in descrizione ci sono tutti i link per poter dare il vostro contributo. Io come sempre vi ringrazio e vi do appuntamento col terremoto a venerdì.